Ecco, si sono messi dentro, abbiamo il mio caballino, e qui si sente tutto, proprio una casina, tutto caldo con il panno, vero, vero amore, si, senti lì, senti lì, senti lì, senti lì, senti lì, senti lì caldo amore, e anche mamma過來, buon bollino, bene, senti tutto ciò che è caldino che c'è qua, per la niente, i tre galli, 3 sono stati lì, 3 sono stati soldi, 3 sono stati che fanno, ma proprio i galetti, ciao bella lo voglio bene, tanto, è tempo che vuole mamma, queste bimbe, madonna mia che belle.